Nessuna cambiale in bianco al governo sulla questione migranti, le parole del governatore del Veneto Luca Zaia a Roma per la trilaterale con il governatore Toti e Maroni. Sergio Giordani, presidente dell'Interporto, scende in campo per la poltrona di sindaco di Padova. A Treviso invece il direttore dell'USE Francesco Benazzi smentisce le velleità di candidatura. Distributori stradali e depositi di carburanti nel mirino della polizia tributaria, eseguite decine di perquisizioni, immessi illecitamente sul mercato 400 milioni di litri di carburante per un valore di 360.000 euro. 18enne colpito da meningite da pneumococco e ricoverato in ospedale in prognosi riservata a Conegliano, entrato nel pomeriggio in ospedale, le sue condizioni si sono poi aggravate. Turisti a Venezia nel mirino, in un video un tassista acqueo li prende in giro affibbiando ad un palazzo una bestemmia come nome. La condanna della categoria danneggia tutti noi. Un devastante incendio è scoppiato questa notte a Cortina, distrutte 2 abitazioni, danneggiato il tetto di una terza casa, pompieri al lavoro. Librerie, anelli e anche i diamanti per essere ecosostenibili o portare il proprio caro con sé. Il nuovo business del caro estinto. Non tutti i cimiteri però sono attrezzati. Ben ritrovati con l'informazione del Veneto, l'avete sentito dai nostri titoli. Nessuna cambiale in bianco al governo sull'emergenza profughi. Così il presidente della regione Veneto Luca Zaia oggi a Roma nel corso della trilaterale con i colleghi Maroni e Toti su i migranti. Vediamo il servizio di apertura. Dove partire il servizio? Nessuna cambiale in bianco, abbiamo visto un sacco di proclami, però la verità è che la nostra filosofia è di approccio è quella di risolvere il problema a monte e sembra che ancora una volta il governo lo voglia risolvere a valle. No a cambiali in bianco, ma apertura all'ascolto del ministro Minniti. Dalla trilaterale romana sulla questione dei migranti, i presidenti delle regioni Veneto, Lombardia e Liguria hanno ribadito a chiare lettere che sì, per la prima volta il governo riconosce di essere di fronte a un'emergenza importante. Tuttavia, le proposte messe sul tavolo dal ministro Minniti non sono organiche e sono insufficienti ad arginare il problema. I C hanno senso di esistere solo se esistono all'interno di tutta una serie di processi, respingimenti, accordi internazionali, campi di prima accoglienza nei campi del Nord Africa, il reato di clandestinità, allora sì, vuol dire che l'irriducibile, gli ultimi, riesce a intercettarli sui territori, ma altrimenti no. Stop perciò a provvedimenti a senso unico di bandiera, hanno detto Luca Zaia, Roberto Maroni e Giovanni Toti nel corso della conferenza stampa alla Camera davanti ai giornalisti e ai segretari della Lega Nord Matteo Salvini e di Fratelli d'Italia Giorgia Meloni. A rafforzare la preoccupazione per l'emergenza migranti sono i dati. Nel 2016 sono arrivati 181.000 immigrati, il 18% in più rispetto al 2015, mentre i dati del 2017 sono ancora più drammatici, con 730 arrivi nei primi 12 giorni dell'anno, il triplo dello stesso periodo dell'anno precedente. Punti principali della proposta del Tridente: il coinvolgimento delle Nazioni Unite, i rimpatri, la dichiarazione di emergenza fino ad un accordo con la Libia. La politica trevigiana e il toto nome per il sindaco di centrodestra da tempo circolava, parliamo prima del candidato di Padova, ovviamente, con la politica di Padova. Infatti oggi a sorpresa ha sciolto ogni riserva, ogni dubbio Sergio Giordani, la sua candidatura dunque è ufficiale, correrà per la poltrona di sindaco di Padova. Il suo nome girava ormai da qualche settimana. Finalmente oggi Sergio Giordani è uscito allo scoperto presentando ufficialmente la sua candidatura a sindaco di Padova. 64 anni il prossimo 10 maggio, l'uomo della svolta per la città del Santo si presenta come candidato civico. Non voglio il cappello nessuno, io sono un candidato civico, cerco alleanze di persone che a grandi linee pensino come me. Io sono ben favorevole a confrontarmi con tutti, fare un programma politico che sia comune
con un obiettivo solo: città di Padova. Imprenditore di successo, oggi presidente dell'Interporto, anche se ha già annunciato che si dimetterà, ha fatto bene in tutti i campi dove ha operato, sia in ambito economico che sportivo negli anni in cui è stato presidente del Padova. Impossibile oggi non toccare argomenti caldi per la città, plebiscito e nuovo ospedale. A proposito di stadi, per Giordani il calcio deve rimanere all'Euganeo. Io penso che sia opportuno far sì, quando l'atletica verrà trasferita al Colbacchini, far sì di costruire 2 curve limitrofe al campo di gioco, in modo tale che i tifosi siano vicini. Sull'ospedale invece? L'ospedale, per quel che mi riguarda, come dicevo prima, la soluzione, senza conoscere bene, perché non ho business plan, non ho progetti, non ho nulla, è nuovo sul vecchio. Una candidatura forte, quella di Sergio Giordani, che rispetto all'accordo elettorale con PD e coalizione civica guarda al modello milanese e dunque a possibili primarie. Disponibile al modello Milano, cioè per cui far sì che coalizione civica e PD abbiano un unico candidato assieme al centro. Questo unico candidato poi sarà il candidato sindaco. E dalla politica padovana, quella trevigiana, è il totonome per il sindaco di centrodestra. Da tempo circolava il suo di nome, ma oggi arriva secca la smentita. Francesco Benazzi dice no, resto direttore sanitario, anche se me lo chiedesse Luca Zaia in persona. Amici, futuri nemici? Le prove al cambio di sede e ufficio? Perché il valzer dei nomi è cominciato. Chi sarà lo sfidante di Giovanni Manildu allo scranno più alto di Casugana? Un nome che da tempo circolava nei salotti buoni, più o meno politici della città, era il suo. Francesco Benazzi rispondeva all'identikit cercato da club e circoli, da Forza Italia e dalla Lega, che è già pronta a un sondaggio per scegliere la figura da lanciare alle prossime amministrative, ma che farebbe volentieri dietro front se il direttore dell'ULSS numero 2 si dicesse favorevole. Assolutamente no. Il sondaggio, tutto interno alla Lega, dovrà andare avanti perché Francesco Benazzi è stato categorico. Sul discorso della candidatura di Treviso mettiamoci una pietra tombale, e vorrei, soprattutto il mio sistema nervoso, che vorrei che fosse tranquillo, non sentirne più parlare. Ma io ringrazio il Presidente Zaia, ma so che lui è un uomo che dà un mandato alle persone. Il Presidente mi ha dato un mandato: fare bene il direttore generale dell'ULSS 2 della Marca, quindi sono convinto che non mi chiederà questo. Il direttore si è detto addirittura irritato di questa notizia, che l'ha costretto fin dal mattino a rispondere al telefono su temi non sanitari. In testa e nella sua agenda ci sono soltanto lo IOV, la cittadella sanitaria, le ristrutturazioni antisismiche. Nemmeno se a chiederglielo fosse lo stesso Zaia, che l'ha insignito a direttore generale, direbbe sì. Piuttosto mi dimetto, ha detto, e torno a fare il medico. La partita al momento è chiusa. Lega, Azzurri e Circoli devono guardare altrove. Cambiamo pagina. Frodi nel carburante, evasione per decine di milioni di euro, 31 le persone indagate, IVA e accisa evase per ben 26 milioni di euro solo nel 2015. Un fiume di benzina e diesel esentasse. Un'operazione della Guardia di Finanza coordinata dalla Procura veneziana ha fatto finire sotto la lente di ingrandimento i responsabili di 31 società che avrebbero contribuito all'evasione colossale, come l'ha soprannominata il procuratore Carlo Nordio. I sequestri alle prime luci di oggi tra gli stabilimenti veneziani, un giro d'affari stimato in 400 milioni di litri di carburante illecitamente immessi sul mercato per un controvalore di 360 milioni di euro evasi, centri finanziari al lavoro per portare a galla questo traffico. Attraverso l'interposizione di società cartiere, l'imposta veniva incamerata dai distributori stradali che la pagavano ai grossisti, ma questi non la versavano all'erario. L'indagine è cominciata a novembre 2015, quando la Guardia di Finanza si è resa conto che alcuni distributori applicavano prezzi al dettaglio troppo bassi. Dopo la mappatura sono scattati i pedinamenti e le osservazioni. Il rifornimento avveniva attraverso autobotti anonime. Si è così arrivati, dopo 2 anni di indagine, a scoprire l'esistenza di 4 organizzazioni criminali dedite alle frodi nel settore dei carburanti per autotrazione. Ingenti recuperi erariali proposti per i danni inferti al mercato dei carburanti, sequestrati 18 milioni di litri di carburante che consentiranno di fatto di recuperare le imposte finora evase.
Abbiamo individuato le società cartiere che attraverso gli effettivi gestori acquistavano questo prodotto da una serie di società ubicate all'estero, in prima la maggior parte dalla Slovenia. Notificati avvisi di garanzia nei confronti di 31 indagati in varie località italiane, oltre a Venezia anche nelle province di Treviso, Padova e Rovigo. I reati vanno dall'associazione per delinquere all'omessa presentazione delle dichiarazioni fino alla sottrazione e al pagamento dell'accisa e alla ricettazione con l'occultamento della documentazione contabile. Il soggetto che va a fare il pieno non può accorgersi di questa differenza. Chi invece può farlo è sicuramente il distributore, il titolare del distributore. E andiamo invece adesso a Cortina, dove la notte scorsa sono andate distrutte a causa di un incendio 2 abitazioni, danneggiate il tetto di una terza, ma fortunatamente non ci sono stati feriti. Ore 3. Campodisopra, località di Cortina d'Ampezzo. Le fiamme si alzano alte in cielo, illuminando la fredda notte ampezzana. Uno scenario impressionante. A bruciare sono 3 tipiche abitazioni, 2 di queste affiancate. Sul posto arrivano i vigili del fuoco di Belluno, Pieve di Cadore, con i volontari di San Vito, Borca e Valle di Cadore. In totale 40 uomini con 15 mezzi. Per i pompieri si tratta di un lungo lavoro andato avanti tutta la notte, proseguito anche per l'intera mattinata, per lo spegnimento completo del rogo e per la messa in sicurezza delle case. 2 sono andate completamente distrutte, danneggiato il tetto di una terza casa. Fortunatamente nessuno è rimasto ferito, ma i danni sono ingenti. Sul posto, oltre ai vigili del fuoco, sono arrivate anche le forze dell'ordine. Spetterà a tutti loro fare luce su quanto accaduto per capire quale sia stata la causa scatenante del devastante incendio. Tutti assolti, si è chiuso così nel tardo pomeriggio a Belluno il processo contro l'ex sindaco di Cortina Andrea Franceschi, il suo ex portavoce Tommaso Visentini e la funzionaria del comune di Cortina Luisa Musso. Il caso è quello relativo all'assunzione dell'addetto stampa del comune di Cortina Franceschi. Visentini e Musso erano accusati a vario titolo di abuso d'ufficio, falso e truffa. Per tutti l'accusa aveva chiesto la condanna a 1 anno di reclusione, 3 mesi in più per la funzionaria. Il nuovo caso invece di meningite nel Trevigiano, un 18enne ricoverato in terapia intensiva a Conegliano. Il ragazzo è arrivato ieri pomeriggio in ospedale, verso sera poi il peggioramento del quadro clinico e la scoperta meningite da pneumococco. Nessuna profilassi per la sanità pubblica invece. Si è presentato al pronto soccorso di Conegliano martedì pomeriggio con cefalea e otite. Visto il quadro sanitario, i medici decidono di trattenere il ragazzo, 18 anni, della zona in osservazione. Il ragazzo è arrivato nel primo pomeriggio di ieri, presentava alcuni sintomi aspecifici che non facevano presagire un'evoluzione di questo genere. Ma verso sera le condizioni del 18enne si aggravano, la febbre si alza, aumentano cefalea e dolore all'orecchio, cominciano le nausee, viene trasferito in rianimazione. Intanto scattano ulteriori accertamenti, un controllo incrociato tra i laboratori dell'ospedale di Conegliano e il Cafoncello. Arriva l'esito, meningite da pneumococco. Il giovane comincia la terapia antibiotica del caso. È in rianimazione, stazionario e comunque chiaramente una malattia del genere, la prognosi è riservata, nel senso che non bisogna, prima di dire come sta andando, bisogna aspettare almeno 48 ore. Prognosi riservata per il 18enne, ma nessuna profilassi. Si tratta fortunatamente dal punto di vista della sanità pubblica di una meningite da pneumococco che non richiede provvedimenti per la popolazione generale, né per i familiari né per i contatti. Un caso impegnativo dal punto di vista clinico, ma nessuna conseguenza per la sanità pubblica. In Italia ogni giorno si presentano 5 casi di meningite, 2 causati da meningococco, il più temuto. Ci dobbiamo abituare, tuttavia il Veneto in questo momento ha una casistica ordinaria, anche grazie alle impegnative e importanti campagne di vaccinazione che abbiamo fatto negli anni trascorsi e che stiamo ancora facendo con grande impegno. Video shock, tour con bestemmie per un tassista acqueo che lo mette nei guai, ma vediamo i particolari nel servizio. Vedete, questo è il Casino di Venezia.
E quello lì, palazzo porco. Tassisti contro turisti, e questa volta ci scappa anche la bestemmia, che diventa il nome di un palazzo. Turisti che imperversano a Venezia con comportamenti e abbigliamenti poco dignitosi per una città d'arte che ambisce ad entrare a far parte del patrimonio da salvare dell'UNESCO, e tassisti che di rimando, come mostra il video che sta facendo il giro del web, prendono becceramente in giro i turisti. Palazzo. Esatto. Il tassista che sta scorazzando un gruppo di turisti asiatici illustra le bellezze della città e con nonchalance, dopo aver indicato agli ignari turisti il palazzo del Casino Coventry Calergi, subito con fare certo ed esperto indica un altro palazzo, ma il nome diventa una bestemmia ripetuta più volte, tanto che lo stesso turista la fa sua. Inorridisce la categoria che si sente chiamata in causa e prende le distanze. Sicuramente è un episodio che posso solo condannare. Sicuramente si tratta di una bravata per farsi vedere dagli amici, però essendo un tassista lui ha comunque preso di mezzo tutta la categoria. Non si faccia, dicono, di tutto un urban fashion, non tutti i tassisti si comportano come quello del video, ci tengono a precisare, e poi, non potendo prendere provvedimenti, chiedono al comune di creare un ente che raggruppi tutti i tassisti e non solo. Far sì che non bastassero solo 12 mesi di imbarco per poter fare il tassista e 2 esami, ma che dovessero essere degli esami che vengano sottoposti da parte dei vari tassisti più anziani e verificare se questi effettivamente possono o non possono fare questo mestiere. Troppi, dice, sono quelli che si improvvisano tassisti anche solo per un paio di mesi e poi spariscono. Su un'eventuale punizione la categoria non ha autorità, si attende l'azione del comune. Tra la gente c'è chi chiede un decalogo e chi legge la vicenda come una diatriba normale. Sicuramente, anzi soprattutto per loro, per l'immagine della città. Serve soprattutto quello. Da quello che vedo io, i veneziani sono sempre un po' col dente avvelenato nei confronti dei turisti, per cui non mi pare che facciano eccezione. Andiamo a Padova, minacce e riti voodoo, sgominato una banda, un'organizzazione internazionale nigeriana che attrae in Italia ragazze minorenni per poi farle prostituire. Padova, centrale della criminalità nigeriana, sede di un'organizzazione che gestiva una vera e propria tratta di esseri umani, in particolare di giovanissime nigeriane, anche minorenni, attratte in Italia dalla possibilità di lavorare, in realtà poi minacciate e obbligate alla prostituzione. I ricatti si basavano su riti voodoo e su intimidazioni familiari rimasti in Nigeria. L'inchiesta a catene spezzate era stata avviata dopo la denuncia di una migrante minorenne che ai poliziotti di Ragusa aveva rivelato di essere stata portata nel nostro paese da dei trafficanti di esseri umani che l'avevano poi costretta a vendersi sulla strada. 6 le persone fermate dalla Polizia di Stato a Padova su disposizione della DDA della Procura di Catania, su indagini della squadra mobile di Ragusa, 5 uomini e una donna. Il loro capo, Idehen Godmin, aveva sostanzialmente un grosso carisma e quindi provvedeva con i suoi uomini in giro per l'Italia, in Africa, a tutte le incombenze, dal biglietto da pagare ai trafficanti per il viaggio, ad andarle a prelevare nelle comunità protette e quindi poi a farle prostituire in strada. Intercettazioni e indagini hanno permesso di accertare che il gruppo era il terminale per l'Italia e per il nord Europa di un'organizzazione internazionale che gestiva il traffico di esseri umani e di immigrazione clandestina. I guadagni, compresi quelli provenienti dal traffico di droga, venivano reinvestiti nell'arrivo di altre vittime. In Libia veniva trattato il prezzo per la loro partenza. Qui le giovanissime erano spesso vittime anche di violenze sessuali. Ed ora una breve pausa pubblicitaria e poi ci ritroveremo subito dopo con altre notizie. Di nuovo in studio per parlare della vicenda ancora del parco di San Lazzaro. Adesso continuano le indagini, ma nasce anche una pagina Facebook. La caccia ai sacerdoti delle orge passa ora anche attraverso i social network. È stata infatti creata la pagina Facebook Orge con le parrocchiane con Andrea Contin, un profilo che ha già agganciato oltre 250 internauti. L'ideatore ha lanciato per questa sera un provocatorio appuntamento hard con le parrocchiane del sacerdote, una chiara provocazione che ha raccolto il commento di decine e decine di persone sul web. Commenti nella maggior parte dei casi piuttosto volgari, ma c'è anche chi
chi difende i preti e condanna Don Contin. Intanto le indagini proseguono, la testimonianza di altri preti come persone informate sui fatti potrebbe essere fondamentale per chiarire i contorni di questa scabrosa vicenda che oltre a Don Andrea Contin, indagato per violenza privata e favoreggiamento della prostituzione, coinvolge anche un altro sacerdote padovano, Don Roberto Cavazzana, il parroco di Rovolon. E adesso buone notizie per la candidatura del Prosecco all'UNESCO, vediamo. Manca solo uno step, un passaggio fondamentale, poi per la candidatura nella lista del patrimonio UNESCO delle colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, la strada potrebbe essere solo in discesa. La garanzia della bontà del progetto l'ha data oggi il ministro dell'Agricoltura Martina, che ha siglato il dossier di candidatura. Domani l'ultimo decisivo esame della Commissione Nazionale Italiana per l'UNESCO dirà se la candidatura potrà essere inviata a Parigi per l'iscrizione del sito veneto entro il 2018. Tutto partì nel 2009 su mia iniziativa e da allora di strada ne è stata fatta tanta, ha commentato il presidente della regione Luca Zaia, che ora confida nella sensibilità del presidente della commissione Franco Bernabé e dei suoi componenti, che hanno sempre mostrato grande attenzione ad ogni forma di valorizzazione delle eccellenze del Made in Italy. Ma il passo avanti della candidatura delle colline del Prosecco è stato commentato con grande soddisfazione anche dalla parlamentare trevigiana Floriana Casellato, perché esprime con forza la capacità del Prosecco di valorizzare un territorio agricolo e promuovere l'Italia nel mondo. Dopo anni di ritardi, il 12 aprile aprirà l'outlet Delta Po di Occhiobello, uno spazio per le famiglie e l'intenzione degli ideatori. Finalmente c'è una data, il 12 aprile l'outlet Delta Po di Occhiobello aprirà i battenti. Progetto partito ancora nel 2003, vede il traguardo invitando tutte le realtà che vivono il territorio a farne parte. Se possiamo aprire un dialogo sul territorio in modo tale che tutti quanti insieme effettivamente comprendiamo l'importanza sicuramente di valorizzare, di vitalizzare, di incoraggiare anche l'impresa. Family Destination Outlet, così viene definito per cercare di tratteggiare una nuova idea di outlet. Ed è fra l'altro al centro di un'area che non ha dei grossi luoghi di aggregazione, quindi parlo sia di coloro che devono venire da fuori ma anche di coloro che sono e che abitano nel territorio, per i quali noi crediamo di poter rappresentare un luogo carino dove poter andare a mangiare un gelato con l'amorosa o andare a fare due passi assieme ai bambini alla domenica o andare semplicemente con le biciclette lungo le bellissime piste ciclabili che ci sono qui lungo il Po. Un legame con le famiglie e uno con la natura, con la volontà di creare un museo vivente delle piante, pezzi unici per età, dimensione e rarità. Un progetto ambizioso a vocazione internazionale che dimostra però come sia difficile in Italia fare impresa. Non è facile fare impresa e questa è una dimostrazione classica, perché questo progetto è partito nel 2003 ed ha incontrato lungo il suo percorso innumerevoli ostacoli, in parte della burocrazia e in parte ostacoli di carattere giudiziario che ci auguriamo che siano superati. AAA, operaio specializzato Cercansi, accade a Montebelluna. Giovane e anche meno giovane, basta che sappia fare il tornitore meccanico. Il tornitore su un tornio parallelo, classico, non sul controllo. Lo cerca da 1 anno e mezzo un operaio specializzato, il signor Cecchetto, imprenditore del Montebellunese, 50 anni di lavoro sulle spalle con un'attività che è cresciuta in casa. Con lui al lavoro un altro operaio in pensione. Il lavoro non manca, mancano però i lavoratori. Domani decide di dire io non vengo più perché chiaramente essendo in pensione è chiaro che io mi trovo che chiudo l'officina perché o tendo a quello che sono le macchine per la dentatura o mi metto al tornio. Un lavoro il suo certosino, realizza pezzi singoli particolari che necessitano della mano dell'uomo ed oggi proprio questa abilità sembra venir meno, non essere apprezzata. Come lui sono in molti gli artigiani a caccia di manodopera qualificata. Un'idea sul perché non si riesce a trovarla, Cecchetto se l'è fatta. Io inizierei a dar qualche sculacciata ai genitori per primo e secondo vorrei che le scuole cercassero di iniziare dalla base sull'istruzione della meccanica. Non si può, perché oggi c'è la tecnologia e si fa tutto al computer, si fa tutto
con le tecnologie moderne. Non è vero. Serve disponibilità e soprattutto flessibilità, qualità che oggi soprattutto i giovani sembrano non avere. Nel senso che stasera viene un lavoro da finire perché ne qua il cliente che aspetta. Non posso dire che vieni domani, perché magari parte da Padova o parte da Trento. Eh sì, arrivano da tutta Italia per i pezzi realizzati dall'impresa artigiana di Alessandro Cecchetto, ingranaggi per il cambio di carottaggi e anche pezzi particolari per la Ferrari. Insomma, non c'è da annoiarsi e lancia un messaggio. Ragazzi, iniziate a essere un po' orgogliosi. Se vi piace la meccanica, qua c'è da divertirsi, è un piacere, è un gusto di fare un lavoro. E parliamo del carro estinto, perché adesso diventa biosostenibile, ecosostenibile, scusate, anche bio. Vediamo il servizio. Un anello, un diamante o una rosa. C'è chi rinasce pianta, chi rinasce pietra preziosa, ma non è la metempsicosi di cui scriveva Platone. È la nuova vita che il nostro parente più prossimo può scegliere per le nostre ceneri, tramutarle in un prezioso o in un albero. Le ceneri ricavate dalla cremazione possono infatti essere riutilizzate e convertite. E dopo la rinascita come diamante, attraverso l'estrazione del carbonio, procedura in mano a un'azienda svizzera, ma dai costi un po' esosi, 3.500 euro per 0,25 carati, in questi tempi di crisi e di ecosostenibilità è arrivata la rinascita a pianta, grazie alla biourna. Le ceneri vengono messe dentro e insieme a un seme, e a particolare terriccio, dà nutrimento al seme per crescere e diventare una pianta. Quello che si dice la vita dopo la vita. In alcuni paesi la trasformazione è già abbastanza diffusa. Non si può certo dire lo stesso dell'Italia, dove invece queste pratiche faticano ad andare in porto, anche a causa di una legislazione vecchia e spesso contraddittoria. Intanto però ci si informa. Le informazioni ce le hanno chieste, il problema è il vuoto legislativo che c'è al riguardo e che dovrebbe essere colmato, perché tecnicamente adesso si può mettere un'urna biodegradabile solo in alcune zone del cimitero. Una normale urna la si può tenere in casa, ma questa, destinata alla piantumazione, teoricamente sarebbe destinata soltanto a zone definite del Camposanto, che peraltro non sono presenti in tutti i cimiteri. Costa meno di un'urna tradizionale, siamo intorno ai 150 euro, quindi costi contenuti, visto anche e soprattutto l'aumento delle richieste di cremazioni che ci sono. Si parla di un aumento del 30% delle richieste di cremazione, dato in continua ascesa. La pianta è pulita, sostenibile ed economica, ma se si vuole esagerare, oltre al diamante c'è dell'altro. Un'altra alternativa è stata che però non ci sono state richieste con i capelli del defunto trasformare in alcune pietre, non diamanti ma zaffiri e rubini. E l'approfondimento di questa sera dei 20:10, ospiti di Tiziana Bolognani, il sindaco di Spresiano, Marco Della Pietra e Antonio Cili, direttore Coldiretti di Treviso. È tutto per questa edizione del TG Veneto di Antenna 3, vi ringrazio per l'attenzione e vi lascio in compagnia delle previsioni del tempo. Futura Serramenti, i tuoi serramenti in PVC, la massima qualità inalterata nel tempo. Ti aspettiamo nella nuova sede fronte strada statale Noalese a Quinto di Treviso. Ben ritrovati a un nuovo aggiornamento meteo. Nella giornata di giovedì 26 gennaio sarà ancora il sole a prevalere. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto ancora una giornata all'insegna dell'alta pressione con sole dominante su tutti i settori e cieli che saranno completamente sereni. Andiamo a vedere anche le temperature. Le massime sono previste intorno ai 3-4 gradi, minime tra -3 e -5 gradi. Spostiamoci a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Tanto sole su tutte le province e anche qui i cieli saranno completamente sereni. Diamo uno sguardo alle temperature. Le massime sono attese intorno ai 3-5 gradi, minime tra -3 e -5 gradi. Concludiamo con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Sempre sole e bel tempo ovunque, anche qui i cieli saranno sereni. Temperature massime tra 4 e 7 gradi, minime sempre gelide, comprese tra -7 e -8 gradi. Il mare sarà generalmente poco mosso, i venti saranno moderati nord-orientali. Per oggi dal meteo è tutto, appuntamento a domani con un nuovo aggiornamento. Arrivederci. Futura Serramenti, i tuoi serramenti in PVC, la massima qualità inalterata nel tempo. Ti aspettiamo nella nuova sede fronte strada statale Noalese a Quinto di Treviso.